Ciao a tutti! Conversando con una mia carissima amica, Daniela Vargio, ci siamo rese conto che su Estercile sono stati realizzati dei video bellissimi, però chi non ha la possibilità di vedere quelle immagini e chi non conosce i luoghi che si rappresentano ha difficoltà a capire di che cosa si tratti. Per questa ragione ho deciso di creare dei video descrittivi e ho deciso di partire da questa bellissima cartolina che è stata realizzata recentemente in occasione dei festeggiamenti di Sant'Antonio di Padova. Io invece vi voglio parlare non di queste immagini che possiamo mirare, ma di una statua che adesso non è più visibile perché i suoi resti sono stati murati in una delle pareti della chiesetta quando molti anni fa è stata ristrutturata. Sono venuta a conoscenza di questa storia casualmente poco prima dei festeggiamenti in onore di Sant'Antonio di Padova del 2012. Ho così deciso di intervistare tutti gli anziani che erano in vita in quel periodo per cercare di recuperare quante più notizie e il testo. Purtroppo questa canzone per tanti anni è stata tramandata oralmente e nessuno la ricordava più per intero. Ho cercato di unire i vari pezzi che mi sono stati raccontati, per cui invito calorosamente chi conoscesse il testo autentico o chi conoscesse qualche altro dettaglio della storia di comunicarmelo, perché tutto il sapere che riusciamo a conservare e tramandare ai posteri è un tesoro prezioso che va preservato. Dobbiamo tornare indietro intorno al 1860, quando al termine dei festeggiamenti in onore di Sant'Antonio di Padova tutte le candele utilizzate durante la processione erano state ammucchiate sopra un tavolo. Erano spente, però la cera era ancora molto calda e aveva favorito l'innescarsi di un pauroso incendio. Questo aveva completamente distrutto il cocchio, che conteneva il simulacro ligneo del santo, e le manipili di quest'ultimo si erano bruciate. Quando l'indomani mattina il sacrestano si era recato in chiesa per aprire come di consueto, davanti ai suoi occhi si era trovato per terra un vero e proprio fiume di cera sciolta. Per questa ragione al sacrestano gli era stato attribuito il soprannome di Abrugia Sanctus, perché era lui incaricato di accumulare e di accatastare tutte le candele. Il sacrestano distratto era Celestino Puddu, il babbo di Salvatore Puddu, dunque tra l'altro era bisnonno di Ercole e di Marco De Sì. L'autore del testo invece era Maestro Bisu, detto anche Zio Bisu. Il suo nome di battesimo era Salvatore. Era un ciabattino e abitava un po' più in su di Geneida, dove adesso risiede la famiglia di Zettorino Deiana. I suoi vicini di casa erano Guglielmo Di Martino, un siciliano sposato con una signora di Villanova Tulo, zia Marietta Matta. Altri vicini erano zio Verotto, zio Cariccia e zia Ritta. Non ho molte informazioni al riguardo di Maestro Bisu. Mi hanno raccontato che amava inventare canzoni per qualunque circostanza ed era un uomo di stazza, tanto che quando si recava presso qualche abitazione in cui stavano panificando, lui soleva ripetere: Deu com'anno non seu, d'ognuno che deu. Cioè, io non trasmetto il malocchio, ma vi auguro comunque che una volta sfornato ogni pane sia grande quanto me. Adesso vi leggerò le strofe della canzone che sono riuscita a recuperare e che ho assemblato secondo una logica, cercando di unire i racconti delle persone che ho intervistato, che erano alquanto sbiaditi. Per cui spero veramente che tra di voi ci sia qualcuno che conosce meglio questa storia e la possa completare, correggere, in modo tale che la poi possiamo trasmettere ai nostri posteri, perché tutto il sapere che noi riusciamo a conservare è un tesoro prezioso. A Sant'Antonio Abrugiau, andi avanti da davanti santo il suo cielo, poco menti vinti prima a Sant'Antonio. Pommeso Zargestano, a Boes Ciapapau, ispese i manus, e tutto Sariana. Andi vainte veranti santo del suo cielo, poco menti vinti prima a Sant'Antonio. Mezzanotte passata, tenia da pampada che vogu de hierro. Andi vainte veranti santo del suo cielo, poco menti vinti prima a Sant'Antonio. Mezzanotte passata, tenia da pampada, che foga accidentali. Andi vainte veranti santo del suo cielo, poco menti vinti prima a Sant'Antonio. Torrerei da pintare sa figura divina, andi va in tebranto santo del suo cielo, poco menti vinti prima o a Sant'Antoni. Sant'Antoni nostro, su santo dei Sparterasa, ne sollevi di spenasa e tutti dolorisi, andi va in tebranto santo del suo cielo, poco menti vinti prima o a Sant'Antoni.
Progur pesarghestano, a Sant'Antoniosto, papà un ci dia stu goccio e tutto sovrunimente. Andivente verantu santo il sucero, poco menti vinti primao a Sant'Antonio. Mezzanotte versata, tenia da pampada che vogue narboni. Andivente verantu santo il sucero, poco menti vinti primao a Sant'Antonio. Paria da una cosa, de non essere tiero, d'essere succede questo errore in vita nostra. Andivente verantu santo il sucero, poco menti vinti primao a Sant'Antonio. Di maestro Luiso. Grazie per l'ascolto e a presto!